Avete presente quelle isolette dove ci sono gli scheletri che attaccano? Si Con la TNT? Si Eh? Si, quelle con la TNT Eh, c'è la TNT, bisogna farli esplodere con la cosa In più vedo una cassa che secondo me è dove c'è la lana No, mi farò scudo con gli zombie per evitare gli schee Si, ho visto volar giù Oh, aiuto, sono tanti, sono troppi, ma quanti sono? Quanti sono? Quanti sono? Aiuto Sono tutti da... Ma quanti sono? Ma sono dieci zombie Addio, ragazzi Che cosa è l'amore? Porca vacca, adesso cosa faccio? Come si fa l'arco? Il tre stick più due Ah, il tre stick Perché attiri i mostri? Perché? Ma si sto salvando il culo a tutti Ma go Ciao creeper Ciao creeper No, ciao Esploduto Allora Volete sapere la cosa buona o la cosa cattiva? La cosa non è la cattiva O un arco No La cosa buona? Ah no, è l'arco La cosa... La cosa cattiva è che non c'ho le frecce Perché è esploso tutto qua? Perché è arrivato un creeper Chissà chi l'ha chiamato Non c'è... Non c'è il bottone E infatti non c'è... Ok l'ho creato, l'ho creato, l'ho creato Sono vivo Sono vivo come Piange Cos'è sta roba? Vai a tirare da qua Via, muori Puttana, sei una puttana Scappare da Mr. Bob Mi ha tirato una cricca Non stavo tentando di scappare Vai Corval, lanciati Parkour Che figo Che figo Io adesso lo guardo Che figo Non so, senza armi Ma c'è uno... Oh mio Dio Oh mio Dio Salvatemi Cos'è? C'è di tutto Ho tratto in bordone di blocchi Guarda Guarda il casco Io faccio la esca Faccio la esca per questo primo pezzo Guardati il casco Passa da sotto Passa da sotto Passa da qua Ci sono Scendi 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 e sbattetene Come? Come? Vai, vai, vai Attaccate Muoro Vai Vai Andiamo No No Sono dalla cassa Sono dalla cassa Sono dalla cassa Ci sono È vuota Ho la spada Ho la spada Ma non piccone Isabel non metterti davanti Perché mi era apparsi il messaggio Lanus Trang Escape Mr. Bob Perché probabilmente ti ha dato la checca a lui Non mi hai detto No, sono morto Io ce l'ho un piccone Non so come Non so da dove cazzo l'ho tirato fuori Però c'ho un piccolo Ecco non mantenere È una casetta Quella piccola lì in mezzo Quella nella gabbietta Oddio Ma ho capito come ci si arriva Ci si lancia No, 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 no Io ci sono arrivato a piedi Allora dovete No, tutti e tre Dovete andare a manetta E poi E poi io Io vi sto dietro Let's go, let's go, let's go Let's go È aperto È aperto Stel Stel, è aperto Dai Vai Stel Lanciati Forza, forza Sotto Vado io Vai anche te, mica Anche te, Isabel Qua a sinistra Vai, Isabel Proteggete la regina Stel è morto Vieni, vieni, vieni Vieni, Eric Ho tutti i mostri Mi hanno bustato No Oh, merda Ma ci sono gli scheletri Che si sparano È troppo poco sicuro Ma, ma Ma aspettate Arrivo Vabbè, stiamo andando tutti Via Cagatemi Cagatemi Ma porca puttana Dopo vado anche io Quando arrivi Cosa devi fare Io sono arrivata T'ho provato Tu mi hai buttato Allora Tu ti hai nuotato Nella lava Non c'è la lana lì Come non c'è la lana No La stanza buia Che avevi visto te C'aveva un pezzo di stone Davanti lì Di sandstone Allora è quella Dove sono entrato anch'io Isabel Ce ne sono troppi Eric Ce ne sono troppi No Ma sei stupido Io ti ho visto Da qua Non ho saltato neanche Sono dietro Eric Vai Vai Sono dietro Eric Fermo È buccato È buccato È buccato Tenti Non si può star fermi Non si può Aiuto Sono dentro Sono dentro Sono dentro Sono dentro Sono dentro Se c'è una spada Dammela Dovrebbe esserci Come è possibile Dove arriva tutta sta gente No è impossibile Amica è impossibile Allora amica Ho della sabbia Arriviamo davanti là Ok davanti all'entrata E io mi faccio Il muro di sabbia Cosa Ok E io cosa faccio Ottimo Oh C'è una ceste L'ho trovata L'ho trovata Non ci posso credere Non ci posso credere Non ci posso credere Non ci posso credere No sei morto Mi ha spinto uno scheletro dentro Stavo scavando da sopra il tetto Tipo un buco così Mi ha spinto uno scheletro da dietro Sono caduto nel buco Allora No però ho trovato la lana Non posso morire Non ci posso credere Cos'è Entity through a potion Cos'è Guardaci È un banco Salve Buongiorno Pronti a servirla Cosa Cosa vendete E vendiamo kamikaze Cosa vendete Niente Michael stai salendo Più o meno Sali No ma te quanti blocchi Cioè io ce ne ho tre Io ho zero Ho perso tutti i blocchi Che blocchi Che blocchi erano Compest No Compest No Cazzo Ho perso tutto Cacchettina Ho perso tutto Adesso l'arrivo Ma vaffanculo Com'è possibile Com'è possibile Com'è possibile Com'è possibile Dov'era Non ci credo Io non ci credo Io non ci credo Io non ci credo Oh sono finito da qualche parte io No qua c'è troppa gente C'è troppa gente Oh la lana Oh la lana Mica ho la lana C'è troppa gente Oh la lana C'è troppa gente Ho la lana Aiuto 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 Aspetta Ho un'idea Eh Costruisco un ponte Da qua fino là Eh porca manca Cacchè è un ponte per terapidia Vai Ho un'altra idea Io metto un pezzo di lana qua E corro Devo costruire un ponte Trust me Trust me Allora la tattica è questa Appalla Sofra il muscolo E poi si torna a casa Da dove è entrato Appalla No Appalla No ridami i blocchi Ti odio Ma perché l'hai rinchiusa Qui si entra Io sono rinchiusa Eh che si rinchiusa Ah ok Passami il piccone No No Ho volato nella lava Che c'è chio Ce l'ho fatta Sono arrivato dalla cassa Prendila e torna indietro Ci sono mostri sopra? No Cioè Potrebbero spawnare Ma di solito no E se cadi Bisogna rindare Sendo la lava dentro Hai solo un blocco Struisci mi un Proteggi Un ascensore qua Si dice No Grandissimo Ci sono Ci sono Guardami Guardami Grande Grande Scendi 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 fratello Scendi Trust me Trust me Passa la lava Trust me Abbiamo vinto Così la piazza Vittoria Adesso vogliamo via Oh mio dio Ce l'ha fatta Oh ok Trust me Tre pezzi di lana Ma aspetta Col ponte Col ponte Ponte per terapidio Si si Ma qua Il master Il master monument Quanto si sblocca